Totino Melillo è un cantante anche neomelodico di Sala Consilina, conosciuto non soltanto nello Vallo di Diano e in provincia di Salerno, ma anche e forse soprattutto a Napoli. Ieri è stato sottoposto a un intervento chirurgico all'ospedale Luigi Purtro di Polla, l'esportazione di un'ernia. A intervenire il chirurgo Nicola Celiberti, che conoscendo le do di Canore e il talento di Totino Melillo, ha deciso di affrontare l'operazione cantando e così i due hanno dato vita a un vero e proprio spettacolo all'interno della sala operatoria cantando Massimo Ranieri e Perdere l'amore. L'intervento è andato benissimo grazie alle doti, non soltanto Canore, ma soprattutto di dottore di Nicola Celiberti e anche grazie all'anestesista Luigi De Angelis e allo staff medico e infermeristico dell'ospedale Luigi Purtro di Polla. Il video, alcuni secondi, sta riscuotendo un grande successo perché Totino Melillo, anche sotto i ferri, ha mostrato il suo talento più grande, quello di cantare e quello soprattutto di emozionare. Perdere la buona pena e voglia di Maria, lasciami ridare, rinnegare il cielo, prendere e assassate tutti i sogni ancora in volo.